Papaya, morbida e gaia, di tuo padre il sole è la polpa arancione, dell'acqua tua madre l'incerto sapore da giovane e fiera ti vesti di verde e quando ti invecchi di giallo sorridi hai casa là in alto per toccare il cielo allevi i tuoi figli più scuri nel grembo maturi e se cadi è pieno il tuo tempo puoi schiuderti ora e farti assaggiare oppure spalmarti su pelle di uomo affinché si protegga dal tuo genitore sei nobile soffice e sai farti amare ma il gesto più bello che ti fa onore è aiutare coloro che non possono andare e loro lo sanno e ti lasciano fare perché tu papaya li farai cagare grazie a tutti